palestra? Ok. Ci alleniamo oggi? Dai, venite nel mio palazzo ad allenarvi. Qui c'è la palestra gratis. Va bene. Ok, ci vediamo dopo. Ciao. Che fortuna che ho ad avere una zia così. Ciao, Doris. Hello. Parto per Londra. Faccio preparare la casa di Londra. Sì, grazie. Mi fermo 3 giorni. Dirò alla servitù di mettere tutto in ordine. Buon viaggio, signora. Grazie. Ciao. Ti alleni spesso? Non tanto. Non sono costante. Io dovrei iniziare a fare seriamente. Devo mettere massa muscolare. Vedi? Non ti saprei dire. Non guardo gli uomini. Tu e la fidanzata? No. E tu? A me piacciono le donne ricche. Non sono nato per lavorare. Ah, davvero? Sei intraprendente. Ah, Gianni. Che, lo sai? Ho conosciuto Anthony, il nipote di Lona. Lei è giovane, ricchissima, bella. Lei è il mio prossimo obiettivo. Ah, bene. Vabbè, senti, io adesso ho finito. Scappo. Sono stressata. Davvero non ce la faccio più. Questa vita è proprio una rottura. Sai che c'è? Cosa? Ti consiglio una cosa. Dimmi. Il silenzio è la medicina. Prendila ora. Ma dai. Torna a casa. No, non torno a casa. Sono libero di stare fuori quando mi pare. Ma devi andare all'università, è per il tuo bene. Decido io cosa fare nella mia vita. Non mi interessa se sei mia madre. Tu hai fatto la tua vita e ora io faccio la mia. Ma mi devi ricompensare per tutti i sacrifici che ho fatto. Scordatelo. Io non ti devo niente. Ciao, Kayla. Ciao. Ciao, Salvo. Come va? Tutto bene, e tu? E come dovrebbe andare, se non al massimo? Programmi? Voglio mettermi con una donna che può stordire la mia vita. Mettiti con Lona. Ma come mai è così ricca? Beh, te lo racconto. Lei viene da una famiglia che era veramente povera e poi la carriera l'ha fatta sposandosi. E cosa ha ereditato? Un'agenzia di pubblicità che ha sede in tutto il mondo e una marea di altra roba. Wow, che sballo! La donna giusta per me. Dai, andiamo. Sei surreale. Scusate, ragazzi, vi raggiungo fra un attimo. Ok. Tesoro, arrivi? Amore, non ti posso accompagnare all'ospedale. Sono in una riunione di lavoro. Stai mentendo. Non dico bugie. Lo sai quanto è importante il lavoro. Va bene. Ok, ti raggiungo dopo. Ciao. Pronto? Ciao. Ciao. Come va? Tutto bene. Sei un bamboccio. Divertente quello che mi stai dicendo. Eh sì. Dai, venite a trovarmi. Porta delle amiche. Giuste, mi raccomando. Va bene, certo. Ok, a dopo. Ok, ci vediamo. Che bello. Speriamo. Speriamo cosa? Che vada in porto. Cos'è, un indovinello? Che mi prendono. Che ti prendono per cosa? Ho fatto un colloquio di lavoro. Una signora ricchissima che chiamano The Lady cerca una segretaria particolare di bella presenza che l'accompagni in alcuni eventi o che la preceda quando è in ritardo. Almeno così ho capito. Un sogno. Ah, bello. E dove? A Milano? No, dovrei viaggiare. Londra, Parigi, New York. E io che sono il tuo fidanzato, mi abbandoni? Ma tesoro, tu mi ami, mi aspetti. Sono la tua fragolina. C'è una bellissima giornata, no? Eh già, c'è un sole pazzesco. Questo sole mi energizza tutta.
È come una scossa di adrenalina. Ma Lona dov'è? Chi lo sa, è sempre in viaggio. Che bello, posso stare in tutte le sue case. Tanto lei non c'è mai. Mi piacerebbe conoscerla. Perché? Cerco lavoro. A Napoli non c'è futuro. Tua zia gli può dare una mano. Tu, però, non ti devi innamorare di lei. E perché? Perché lei è bollente, se la tocchi ti scotti. Vado io. Ciao. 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 Ah, che bello qui, mi ci farei seppellire. Ti penso sempre. Sei con me. Ricordo solo le cose belle. Il tuo sorriso. Ehi, Luke. Preparati, sto tornando. Mi troverai a casa. Sì, ho voglia di vederti. Avere i soldi fa la differenza. Ma chi se ne frega dei soldi? Tanto moriamo tutti lo stesso. Dai, Ali, sei nera come il petrolio. Vorrei attuare il mio sogno. Cerco un produttore per il mio nuovo show. Potrei chiedere a mia zia se te lo produce. Tanto lei butta i soldi dalla finestra. Ma chi dice che sei capace? Oggi tutti dicono di saper ballare. Ehi, mi stai mettendo alla prova? Ora ti faccio vedere. Vai, sei super! E vai, sei un mito! Essere un mito solo per una persona è come dire essere nessuno. Ali, e piantala di essere così divertente. Con te si ride troppo. Tony, ho convinto la mia donna a comprarmi un appartamento. Sono qui adesso, è fantastico. Che botto! Speriamo che questo affare vada in porto. Devi pensare sempre al tuo interesse. Non ti perdere nella palude dell'amore. Vabbè, Tony. Ci sentiamo dopo. Li attacco. Che bello il mondo dei ricchi. Io sono ricco. Puoi amarmi. Tesoro, ma non abbastanza ricco. Io voglio far parte del jet set, il mondo dei VIP. Mi fai molto soffrire. Se mi ami, mi devi amare per quello che sono. Mi aspetti. Amore. Devi mettere la testa a posto. Ma io sono giovane. Non puoi tarparmi le ali. Che palle l'amore. È come viaggiare con una Ferrari con il freno a mano tirato. Lona a volte è strana. Non parla mai. È sempre muta. Penserà al suo ex marito morto? A volte mi chiedo se l'abbia mai amato. Non mi sembra difficile amare un uomo così ricco e sfondato. Sai che lui era come un padre per lei? Lo ha sposato giovanissima. Ma dicono che lei stava con lui solo per soldi. Ci sarei stata anch'io, Ma come? Se ti piacciono i palestrati. Vabbè, se trovo quello giusto vorrei fare anch'io la signora. Sai, per i soldi cambio tendenza. Facile dirlo, ma poi con gli scheletri bisogna dormirci insieme. Francesca, tutto bene? Sì, tutto bene, grazie. Andiamo a rave party domani? È una cosa da sballo, vengono da tutta Europa, non possiamo mancare. Ok, acqua in bocca, ciao. Ciao! Ammazza quanto sei alta.
Una giraffa. Non sono io che sono alta. Sei tu che sei troppo basso. Non vedevo l'ora di vederti. Come sei bella. Per te. Grazie. Ma solo questo? A te non serve altro. Indossalo. Ora? Tu mi fai sangue. Amore corporeo a prima vista. Tentazione estrema spericolata. Sei una figa stratosferica, un pezzo da esporre al museo del Louvre. Tu un estalone puro sangue, un bastardo su misura. Sei un trofeo. Togliti la maglietta, così ti giudico. Ok, per questa sera mi sta bene. Però non ci sarà un'altra volta. Le conosco, le donne come te. Ogni volta che vorrò sarai mia. Io sono capricciosa, hai puntato troppo in alto. La sfida è aperta.